Віра вашого народу зараз піддана важкому випробуванню. Багато з вас з початку війни безсумнівно вони запитали себе, Господи, чому все це? Де ти Що маємо робити, щоб врятувати наші родини, наші домівки та нашу батьківщину? Час несе з собою труднощі, зусилля, Сестри і брати. Приймаючи вас тут, я бажаю висловити свою близькість до стражденної України, до дітей, молоді, людей похилого віку і особливо до сімей, які оплакують своїх близьких. Я поділяю ваш біль заполонених і жертв цієї безглуздої війни. Доручаю Господу ваші наміри, ваші зусилля та щоденні трагедії і особливо бажання миру та спокою. Благословенна ти тих пішниками, і послоє не білона твого, бо ти породила Христа Спасе і зводителя душ наша. Породиться тіло, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою. благословенна ти тих нами, і посвоєний вікона Твого, і породила Христа Спасе, і зводителя душ наша. Богородиці, дні порадуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний пліт Твого, бо Ти породила Христа Смаси, здобите для душ наших, і порадуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний пліт Твого. Бо ти породила Христа Снавітеля, душі наших, слава Госуду і Сину, і Святому Духові, і нині, і по всіх часі, і на віки віки. Амінь. Наш любий Ісусе, прости нам наші віки, захорони нас від пеке, в пекету Богою, заповнилися в душі, посухоті, більше погодного серця. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, la pace sia con voi. Cari fratelli nell'Episcopato, cari sacerdoti religiose e religiosi, cari sorelle e cari fratelli, saluto cordialmente tutti voi, cari fedeli della Chiesa greco-cattolica ucraina, giunti alla tomba dell'Apostolo Pietro in occasione dell'anno giubilare. Saluto sua beatitudine. Cefciuc, Vescovo maggiore di Kif Halic, i vescovi, i sacerdoti, le consacrate, i consacrati e tutti i fedeli laici. Il vostro pellegrinaggio è segno del desiderio di rinnovare la fede, di rafforzare il legame e la comunione con il Vescovo di Roma. E di testimoniare la speranza che non delude, perché nasce dall'amore di Cristo che è stato riversato nei nostri cuori dallo Spirito Santo. Il Giubileo ci chiama a diventare pellegrini di tale speranza in tutta la nostra vita, nonostante le avversità del momento presente. Il viaggio a Roma con il passaggio delle porte sante e le soste presso le tombe degli apostoli e dei martiri, è il simbolo di questo cammino quotidiano, proteso verso l'eternità, dove il Signore asciugherà ogni lacrima e non ci sarà più la morte, né lutto, né lamento, né affanno. Molti di voi per arrivare qui siete partiti dalla vostra bella terra ricca di fede cristiana, fecondata dalla testimonianza evangelica di tanti santi e sante e irrigata con il sangue di molti martiri che lungo i secoli con il dono della propria vita hanno sigillato la fedeltà all'Apostolo Pietro e ai suoi successori. La fede, carissimi, è un tesoro da condividere. Ogni tempo porta con sé difficoltà, fatiche e sfide, ma anche opportunità per crescere nella fiducia e nell'abbandono a Dio. La fede del vostro popolo ora è messa a dura prova. Molti di voi da quando è iniziata la guerra sicuramente si sono chiesti, Signore, perché tutto questo? Dove sei? Che cosa dobbiamo fare per salvare le nostre famiglie, le nostre case e la nostra patria? Credere non significa avere già tutte le risposte, ma confidare che Dio è con noi e ci dona la sua grazia che egli pronuncerà l'ultima parola e la vita vincerà contro la morte. La Vergine Maria, tanto cara al popolo ucraino che con il suo umile e coraggioso sì ha aperto la porta alla redenzione del mondo, ci assicura che anche il nostro sì, semplice e sincero, può diventare strumento nelle mani di Dio per realizzare qualcosa di grande. Confermati nella fede dal successore di Pietro, vi esorto a condividerla con i vostri cari, con i vostri connazionali e con tutti coloro che il Signore vi farà incontrare. Dire sì oggi può permettere di aprire nuovi orizzonti di fede, di speranza e di pace, soprattutto a tutti quanti sono nel dolore. Sorelle e fratelli, accogliendovi qui, desidero esprimere la mia vicinanza alla martoriata ucraina, ai bambini, ai giovani, agli anziani e in modo particolare alle famiglie che piangono i propri cari. Condivido il vostro dolore per i prigionieri e le vittime di questa guerra insensata. Affido al Signore le vostre intenzioni, le vostre fatiche e tragedie quotidiane e soprattutto i desideri di pace e di serenità. Vi incoraggio a camminare insieme. Pastori e fedeli, tenendo lo sguardo fisso su Gesù nostra salvezza, vi guidi e vi custodisca la Vergine Maria, che proprio per la sua unione e la passione del Figlio è Madre della Speranza. Benedico di cuore tutti voi, le vostre famiglie, la vostra Chiesa e il vostro popolo. Grazie. Отче наш, що є сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на. землі. Слушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям на нашим. Dominus vobiscum, sit nomen Domini benedictum, adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fece celum et terra. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. O nome é Jesus